Tra i 2800 e i 2900 passaggi l'ora sull'autostrada, le uscite nord e sud di Bari, oltre 3000 mezzi in movimento ogni 60 minuti sulla statale 16 in direzione Salento. Numeri alti superiori a quelli dello scorso anno e un gigantesco fiume di auto, moto e camper nel giorno da Bolino Rosso sul fronte del traffico. Un movimento sostenuto anche in Puglia che ha toccato le punte più alte soprattutto in mattinata. Coda e rallentamenti legati ad auto in panne e tamponamenti di lieve entità, che però non hanno intaccato la voglia di estate, di mare e dei vacanzieri. Sei persone rimaste ferite in un incidente che ha coinvolto tre auto sulla litoranea 379 all'altezza di Ostuni, vicino alla località Rosa Marina. Sono state ricoverate al Tanzarella di Ostuni ma le loro condizioni non destano preoccupazioni. Traffico sostenuto ma regolare sulla statale 16 in direzione sud. Questa è la strada che porta al Salento e alla Grecia, in pratica la strada delle vacanze. A vigilare sulla statale 16 gli agenti della polstrada, controlli per punire chi esagera con l'acceleratore ma soprattutto consigli e inviti alla prudenza. Mai mettersi alla guida sotto l'influsso di sostanze stupefacenti o dopo aver bevuto abbondantemente dell'alcol ma anche dopo aver bevuto moderatamente alcol. Mai mettersi alla guida quando si è particolarmente stanchi. Mai utilizzare il cellulare mentre si guida se non nelle modalità che la legge consente. E soprattutto evitare quelle azioni di distrazione che possono essere ugualmente fatali. Massima attenzione anche alla distanza di sicurezza. Mai, mai, mai accodarsi in misura molto ristretta all'autovettura che ci precede perché basterebbe una minima distrazione e il tamponamento diventerebbe una realtà. E dalle strade ai porti traffico nella norma e imbarchi regolari a Bari dove gli anni scorsi si erano registrate lunghe attese. A Termoli invece sono stati circa 1.500 solo stamattina i turisti che hanno raggiunto le tremiti a bordo delle imbarcazioni che ogni giorno fanno la spola tra il porto molisano e le isole forgiane.